E' un problema con i ragni! E' lui! Quello potrebbe essere un problema! Ho qualcosa per te! E' Spider-Man! Sapete cosa fa? No, fisca in galera! Ma i suoi uomini gli sono rimasti fedeli! Tutti giù! Stamatelo! Ehi, vi ho già detto che è una festa per raccogliere i soldi per l'affitto! Offerta libera! No, sul serio, sono al verde! Spermetelo! Spider-Man, l'ho appena controllato! Quel quartiere è stato invaso da banconote falsi! Contraffazione! Un'arte quasi scomparsa! Farò il possibile perché si astingua! Capelli ridicoli con la mia scadente! Altri scherri di fisco! Non ci arrivo lassù! Non abbiamo un raggno a te! Rinforzi! Willy ha detto di prendervi la giornata libera! Parola di scout! Non abbiamo un raggno a te! P Hadi! La storia è giusto! Quattro! Quattro! Harry! Pag sounds! Vale verify!